Ok, io ci sono sempre Se riesco a farlo una volta riesco a farlo anche due, tre, quattro e così via no? No, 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 no Ah, con me ce l'hai, coglione di merda, con me ce l'hai Vaffanculo, manco mi vedrai Vieni a me a trovare se il coraggio, dai Come mi hai visto rimani lì eh, manco ce l'hai il tempo Beh, l'hanno notato Ehi, parli del diavolo Diceva Spike che Kuk e Sochi si sono accorti di te Wow, i rischi David ti hanno notato, manda un messaggio a tutti Comunque, vieni da me, ci sono anche loro Sarà una notte di fuoco, me lo sento Oh, sì, sai che roba Beh, ci vediamo Oh, ma è frustrante Come fai a reggerlo? Comunque, ti dicevo, sei invitato alla roulotte, ci becchiamo Ok, visto che insisti Arriverò Ciao a tutti Ehi, prepariamo un'altra notte di caos Ehi, amico Grande, tutto bene Ehi, ciao, come va? Tutto bene Hai voglia di andare? Ho trovato una nuova scorciatoia in centro Ah, non credo proprio Io il ragazzo ha maledera pate Sei sicuro? È un problema? No, io stavo solo cercando un pilota Ma se voi siete a posto, io posso andarmene, nessun problema Aspetta, ehi I rischi David metteranno sotto sopravventura Bay Faremo scintille stasera Dai, Spike Devi restare con noi Vero, ragazzi? Sì Anche per me Sì, ok, perché no? Sì Sì Spike è dei nostri Salute a tutti Andiamo Sì Salute Benvenuti alla gara quattro Forza Ad this challenge Ritorni Sì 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 Grazie a tutti. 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 Porca troia, sta challenge di merda. Non so che cosa mi prendo ogni volta questa cosa. Ormai ha vinto. Bene ragazzo, siamo ancora qui. La tua fortuna non durerà per sempre. Per il momento controlla i dettagli sulla prossima gara. Ciao. Vabbè, prima ho qualcosa di più importante da fare. Ok, io, cerchiamo di darci dentro. Certo. Certo. Come sempre. Quattro. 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 Grazie a tutti. Ok, allora tira fuori quei cavalli vapore, cioè ho un'idea di quanto tu possa tremere ma sai, sei tu a mezzo, quindi dai, ti vediamo. Va bene. Come dici te. Porca troia, non mi ha dato i punti. Queste sono cose che non dovrebbe succedere. Ok. Ho vinto. Che dire, non è stato pazzesco? Sì. Sono pronti a passare alla prossima corsa, io vado, ci vediamo là. Ok, sto arrivando. Niente, aspetto solo di vincere. Ok. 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 Cazzo Porca puttana Non è giusto così però Porca puttana Come cazzo fai così Non ne ho idea onestamente Non mi resta che riprovarci Porca puttana Già sto perdendo punti importanti Coglione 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 Oh ce l'ho fatta Vaffanculo Sì Io amico sono Cook La Crew sta organizzando un treno enorme Ci servirebbe un altro pilota che sa il fatto suo Ma suppongo che mi affiderò a te invece Ci vediamo là Fai bene da fidarti a me Perché Non so se hai visto quello che ho fatto in campo No? In pisse In questo caso Non so se hai visto No? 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 Grazie a tutti.